Danilo Franceschin di Legambiente Veneto. Parliamo di Bacchiglione e Brenta, ecco, che influenza hanno sul Piovero? È il tema della sicurezza idraulica della città di Padova e della sua cintura. Quando siamo in condizioni di piena contemporanea di Bacchiglione e Brenta, il sistema idraulico di Padova non è più in grado di divergere la portata che arriva a monte verso il Piovero e quindi sul Brenta tramite il canale di San Gregorio, e succede quello che è successo nel 2010, ovvero tutta l'acqua che arriva da Bacchiglione viene riversata dal sistema idraulico di Volta Barozzo su Roncaiette, e le conseguenze sono quelle che abbiamo visto nel 2010, la rottura dell'argine a Ponte San Nicolò e l'allagamento di parte di Casalserugo, Bovolente e Ponte San Nicolò. Un bando per l'idrovia Padova-Venezia è stato realizzato, ma quali le modifiche che propone Legambiente? Chiediamo che il bando venga integrato e modificato affinché l'idrovia abbia una portata minima di 450 metri cubi al secondo, che è la portata stimata dal professor Dal Paus come necessaria per sfiorare le piene appunto di Brenta e Bacchiglione, e chiediamo che la navigabilità dell'idrovia, dell'asse idroviario, sia adeguata alla classe quinta di navigazione, non per battelli di tipo Sormovski, che sono battelli fluido-marittimi molto grandi con un pescaggio molto alto, molto alto, e che quindi non potrebbero navigare questa idrovia. Ci sono altri battelli adeguati che possono svolgere tale compito in modo egregio.